Secondo le scritture ebraiche, i 35 acri di terreno a sud-est di Gerusalemme, noti come Monte del Tempio, erano originariamente un'aia per la lavorazione del grano e furono acquistati dal re Davide allo scopo di costruire un altare. Il primo tempio fu costruito intorno al 957 a.C., rimase in piedi per quasi 4 secoli e fu distrutto nel 586 a.C. Fu proprio questo primo tempio, il Tempio di Salomone, a conferire al Monte del Tempio il suo significato simbolico. Lo Zohar e la Kabbalah descrivono come il demone Asmedai insegnò a Salomone come controllare i demoni e fu così che egli costruì il Tempio. La leggenda di Re Salomone è probabilmente il fondamento di tutto l'occultismo occidentale. Compilata nel XVII secolo a partire da fonti antiche, la chiave minore di Salomone presenta un catalogo di 72 demoni, ognuno con un nome, una serie specifica di poteri e un simbolo unico in modo da poterli invocare come faceva Salomone. Questa tradizione di demonologia continuò in modo celebre con Aleister Crowley nel XX secolo e si può riscontrare ancora oggi ai più alti livelli del governo occidentale. Il secondo tempio fu costruito intorno al 516 a.C. e distrutto da Roma nel 70 d.C. I Romani costruirono poi un tempio dedicato a Giove sul sito, la città fu rinominata e agli ebrei fu proibito l'ingresso. Dopo la trasformazione dell'impero romano nella Santa Sede, il Monte del Tempio divenne una discarica fino al 637 d.C., quando il secondo califfo dell'Islam conquistò Gerusalemme e, secondo alcune fonti, ripulì l'area dai rifiuti con le proprie mani. Decenni dopo fu costruita la moschea di Al-Aqsa, che si erge ancora oggi. Nel 1099 gli eserciti delle crociate conquistarono Gerusalemme e per quasi un secolo la moschea di Al-Aqsa divenne il quartier generale dei Cavalieri Templari fino al 1187, quando l'Islam riconquistò Gerusalemme e la moschea di Al-Aqsa fu restituita al culto islamico. Cyrus Ingersoll Schofield era un avvocato caduto in disgrazia, accusato di falsificazione e frode, che abbandonò moglie e figli e divenne pastore della First Congregational Church di Dallas, in Texas, nel 1882. Nel 1896 Theodor Herzl pubblicò Der Judenstaat, lo Stato ebraico, in cui sosteneva che gli ebrei costituissero una nazione e necessitassero di un proprio Stato. Cyrus Schofield ricevette sostegno finanziario da Samuel Hunter Meyer, un importante sionista ebreo, e grazie ai suoi legami con l'ambiente agiato del Lotus Club di New York. Nel 1909, con il prestigio della Oxford University Press, venne pubblicata una Bibbia di riferimento con le note di Schofield stampate nello stesso spazio del testo biblico. Un formato ideale per ingannare psicologicamente il lettore e fargli credere che queste idee radicali fossero testi sacri. Idee radicali come quella secondo cui affinché si verifichi la seconda venuta di Gesù Cristo debba accadere una specifica sequenza di eventi: il ritorno moderno degli ebrei nella terra di Israele, l'ascesa di un dittatore mondiale, la distruzione della moschea di Al-Aqsa e la costruzione del terzo tempio di Salomone al suo posto. Nel 1917, dopo la conquista britannica della Palestina, il ministro degli esteri Arthur Balfour inviò una lettera a Lord Walter Rothschild, leader sionista della comunità ebraica britannica e membro della famiglia di banchieri Rothschild. La lettera affermava: il governo di Sua Maestà vede con favore la creazione in Palestina di una patria nazionale per il popolo ebraico. La Società delle Nazioni concesse formalmente alla Gran Bretagna il mandato sulla Palestina nel 1920 e il 14 maggio 1948 le Nazioni Unite piantarono la bandiera ufficiale di Israele in alcune zone della Palestina, costringendo circa 700.000 abitanti ad abbandonare le proprie case. Dopo la guerra dei 6 giorni del 1967, Israele conquistò altra Palestina, inclusa Gerusalemme Est e la moschea di Al-Aqsa. Nello stesso anno fu pubblicata la nuova Bibbia di riferimento Schofield, che fu acclamata da opportunisti evangelici come profetica. La Scofield Reference Bible è diventata probabilmente il testo religioso più influente nel protestantesimo americano dopo la Bibbia stessa. Ha plasmato la formazione teologica di generazioni di pastori ed evangelisti. Entro la metà del XX secolo milioni di cristiani evangelici americani erano stati influenzati da una visione teologica in cui il moderno Stato di Israele rappresenta il compimento di una profezia biblica e in cui opporsi alle rivendicazioni territoriali di Israele equivale opporsi a Dio. Report Greg Rees, traduzione e voce Dino Tinelli.